La morte di Lucien Sarti fece intuire a Tommaso che la sua vita in Sud America poteva essere in pericolo. Temendo di essere arrestato dalla polizia brasiliana e sospettando che gli agenti italiani sapessero già del suo rifugio a San Paolo, Masino si nascose nella fattoria di Ecciaporamipumu. La certezza che tutto potesse crollare arrivò a settembre, quando degli agenti di polizia cercarono suo figlio Benedetto negli uffici di Rio de Janeiro e nell'appartamento dove abitava, a Copacabana. Avvertito dal suocero che la polizia poteva essere sulle sue tracce, Masino decise di riunire la famiglia a Marilia per prendere decisioni non più rimandabili. Tommaso fissò la riunione per la domenica. Attorno a un tavolo rotondo, seduti nel salotto di uno degli appartamenti che aveva affittato in città, fu diretto. Disse che si sarebbe ritirato dalla società della fattoria e voleva che anche Benedetto facesse lo stesso. I soldi per saldare il debito dei terreni sarebbero stati trovati in seguito. Il suocero sudò freddo, temendo che l'italiano portasse via Maria Cristina e i bambini dal Brasile per non farvi mai più ritorno. A quel punto conosceva già la storia di Tommaso e tutto ciò che riguardava il suo nome. Omero tornò a San Paolo senza i soci e con le speranze distrutte. Il lunedì era stordito nel suo ufficio quando il telefono squillò. Era Orfeu dos Santos Salles, suo socio. «Ascolta bene, sono stato al DOPS qui a Rio de Janeiro e ho detto tutto ciò che sapevo su Roberto e Benedetto. La faccenda è seria. Ti consiglio di venire qui e fare lo stesso». Il mercoledì Omero decise di partire per Rio. Nella sede dell'azienda parlò con l'avvocato Luis Costa Araujo, che era stato anch'egli al DOPS. Sempre più sconvolto, cominciò a sentirsi male. Confuso, tornò di corsa a San Paolo e finì nella stanza 203 dell'ospedale San Luis, portato dalla moglie Nadir. Chiese a Orfeu di avvisare la polizia del suo ricovero. A Omero fu notificato un ordine di arresto mentre era ancora a letto, da dove fu portato per chiarimenti alle questure di San Paolo e Rio de Janeiro. Indebolito, il suocero di Tommaso si sentì alle strette e prese una decisione fino ad allora impensabile e dalle conseguenze imprevedibili. Sotto pressione della polizia, parlò. In 2 dichiarazioni che sommano 17 pagine, Omero raccontò storie su Tommaso e i suoi complici, fece nomi, diede date, indirizzi, descrisse minuziosamente le situazioni. Era diventato un delatore. Le sue testimonianze dettagliate diedero agli agenti la certezza che Buscetta si stesse nascondendo in Brasile. Confermarono con Omero alcuni elementi dell'indagine. Nelle sue dichiarazioni, il suocero assicurò che Tommaso era proprietario di una flotta di taxi a San Paolo. Si parlava di 250 veicoli, appartenenti a un'azienda chiamata Fusca, e di una catena di chioschi di panini chiamata Cops, formalmente intestata a Maria Cristina. Inoltre, Omero rivelò di conoscere Carlo Zippo e che l'acquirente dell'eroina si era incontrato con Buscetta nel suo appartamento a Copacabana alla presenza del suocero. Ammise anche che era stato avvertito da Guglielmo Casalini del fatto che Roberto fosse un grande boss di Cosa Nostra, descritto in un libro che, a quanto ricordava, si chiamava Boss della mafia. La rete intorno a Tommaso si stava stringendo. Senza Lucien Sarti, la sua amante Elena Ferreira divenne una preda facile per la polizia, che all'epoca era un braccio investigativo senza alcun limite. La foto che si ritiene sia stata inviata da Orfeu dos Santos Salles al DOPS e che mostrava Tommaso e la famiglia Guimaraes con l'ex presidente João Goulart in Uruguay, mandò i servizi segreti in agitazione e Helena era il collegamento più solido con il mondo del crimine internazionale in Brasile. Immaginando che Django potesse rientrare nel paese con l'aiuto della mafia o di rivoluzionari comunisti italiani, i militari affidarono l'indagine al loro cane da guardia più fedele e feroce, Sergio Fernando Paranhos Fleury. Elena cominciò a essere portata segretamente in luoghi per riconoscere persone e situazioni. È impossibile sapere quante volte Elena fu arrestata dal DOPS in quei mesi del 1972. Il Dipartimento per l'Ordine Pubblico e Sociale era uno degli organi più oscuri della repressione.
Una delle volte in cui fu rilasciata, Elena Ferreira cercò aiuto. Non sapeva più cosa fare. Ignorando di essere sorvegliata, rispose all'invito di un amico di Lucien che conosceva bene. Concordò un incontro con il francese Léon Pastou, membro del gruppo, a Ilhabela. La conversazione, che avrebbe dovuto essere rassicurante, fu durissima. Pastou la minacciò, nel caso avesse continuato a parlare con la polizia, e le suggerì con insistenza di partire per Madrid, dove sarebbe stata accolta bene. Decisa a fuggire, Elena Ferreira preparò una piccola valigia e salì su un taxi. Fu arrestata mentre si dirigeva all'aeroporto. Non furono soltanto le dichiarazioni di Elena a far cadere i criminali nel corso del mese di ottobre. Anche Guglielmo Casalini stava parlando con la polizia. Conosceva ogni dettaglio nei minimi particolari. Sapeva a memoria il nome e il cognome di ogni coinvolto, aveva memorizzato ogni volto e fotografia. La sua prima deposizione ufficiale sarebbe stata registrata solo mesi dopo, ma le dichiarazioni di un informatore che lo conosceva da oltre 20 anni rivelavano un Casalini confessionale. L'informatore assicurò alla polizia che Casalini gli aveva presentato un certo Roberto, uomo dotato di grande fortuna, che avrebbe potuto essere interessato a investire del denaro in un negozio nella zona franca di Manaus. Roberto aveva poi rinunciato all'affare, sostenendo che sarebbe andato a sfruttare legname nel Mato Grosso. Fu allora che Casalini rivelò all'amico chi fosse davvero quell'italiano. Roberto era in realtà un elemento della mafia, il cui vero nome era Buscetta. Casalini spiegò che, come un gruppo di francesi che si trovava a Rio, anche lui era legato al traffico. Disse che la banda era in possesso, a Rio de Janeiro, di una grande quantità di droga, nascosta in un luogo da cui non si poteva nemmeno pensare di rimuoverla se si voleva tendere un colpo ai francesi e appropriarsene, cosa che Casalini aveva già pensato di fare. La deposizione rivelatrice dell'informatore del DOPS mostrò che Guglielmo Casalini sapeva dove si trovava il deposito di eroina in Brasile. Le dichiarazioni furono registrate il 23 settembre di quell'anno. Il colpo duro contro il gruppo si sarebbe verificato il 4 ottobre, durante un'ispezione minuziosa della nave cargo battente bandiera statunitense Mormac Altair, attraccata nella baia di Guanabara. Poliziotti federali del Brasile e dell'Argentina rivelarono fin dove i trafficanti volevano arrivare con le operazioni organizzate in Brasile. Il sequestro di 60 kg di eroina fu il più grande mai avvenuto in un'unica operazione in Sud America. Il trasporto a piccole dosi tramite corrieri umani stava lasciando il posto alle stive navali, pance d'acciaio, capaci di rifornire l'intera America. Con la prova materiale in mano, il commissario Sergio Fleury diede inizio alla caccia. Il 7 ottobre catturò l'Elio Paolo Gigante a Penedo, nello stato di Rio de Janeiro. Nella casa dove si nascondeva, Gigante custodiva una valigetta che poteva essere descritta come un laboratorio ambulante di falsificazione documentale. Conteneva 41 passaporti brasiliani già compilati, certificati militari, patenti, libretti di lavoro, tessere sanitarie, fotografie, copertine in plastica, inchiostri, timbri, cliché. L'uomo che era stato salvato dai ghiacci canadesi da Tommaso Buscetta era diventato il disbrigo pratiche della banda in Brasile. La sua deposizione ufficiale fu raccolta 5 giorni dopo, periodo durante il quale sparì nei sotterranei del DOPS. Seguendo le tracce di Gigante, Fleury arrestò Michel Nicoli il giorno 18, Claude André Pastou la mattina seguente, fino ad arrivare a Homero de Almeida Guimarães il 21, all'ospedale. Una settimana più tardi, un pesce ancora più grosso cadeva nelle mani del commissario. Dopo aver circondato per ore un motel a Salvador, dove un'amante uruguaiana aveva prenotato una stanza, il commissario riuscì infine a catturare Christian Jacques David. I preparativi per l'arresto furono tesi. I poliziotti avevano sentito una storia che dipingeva il francese come spietato e pericoloso. Nel 1966 David aveva ucciso a bruciapelo un poliziotto che tentava di arrestarlo a Parigi. Anche se armato con un revolver Smith & Wesson calibro .38 e una pistola Browning, il mercenario francese, ricercato in decine di paesi, non mostrò alcuna reazione. Secondo l'inchiesta,
tentò di spacciarsi per diplomatico uruguaiano. Non riuscendoci, cercò di corrompere i poliziotti. Secondo le dichiarazioni del criminale stesso, ascoltato al DOPS di San Paolo pochi giorni dopo, capendo di non avere scampo, avrebbe tentato il suicidio lanciandosi contro un lampadario di vetro e usando i frammenti per tagliarsi entrambi i polsi. Fu medicato e sedato prima di essere trasferito a San Paolo. Il 25 ottobre, François-Antoine Canazzi fu arrestato nella capitale paulista con un'altra valigetta piena di documenti e materiali per la falsificazione. Ma Sergio Fleury era a caccia di Don Masino, il boss della mafia. Sarebbe stato il suo trofeo per la stampa. Finché Tommaso non fosse stato trovato, gli altri sarebbero stati rinchiusi nel DOPS, condividendo le celle con prigionieri politici, senza diritti né privilegi, alimentando le liste dei desaparecidos della dittatura. Homero de Almeida Guimarães indicò alla polizia la localizzazione della fazzenda a Ecaporã, dove Masino si sarebbe nascosto. Una squadra fu inviata nell'entroterra di San Paolo, ma la sede della proprietà era vuota. Gli ispettori, però, trovarono una pista preziosa, una ricevuta fiscale con l'indirizzo di un distributore di benzina sulla spiaggia di Itapema, sulla costa di Santa Catarina. I poliziotti sentirono l'odore dell'italiano. Sapevano di essere vicinissimi a mettere le mani su uno dei criminali più ricercati al mondo. La fama di Tommaso, a quel punto, superava ormai la sua posizione all'interno della Cosa Nostra. Condannato in contumacia per molteplici omicidi, Buscetta era un personaggio noto alla stampa italiana e un miraggio per le forze dell'ordine di qualsiasi paese. Le storie sul boss giravano tra le caserme e i brindisi degli agenti fuori servizio, e le leggende nate attorno alla sua figura si sommavano alla sua biografia, trasformandolo in un essere mitico, discendente di una legione oscura di vendicatori medievali nascosti nelle catacombe di Palermo, assassino fin dall'adolescenza, contrabbandiere esperto di mare, fondatore della commissione mafiosa, amico dei padrini americani che ispirarono il personaggio malinconico, astuto e violento interpretato da Marlon Brando in Il Padrino. Genio criminale ideatore di un sistema di traffico di droga che sarebbe diventato il nemico pubblico numero 1 degli Stati Uniti. Fuggiasco con molteplici identità, amante di innumerevoli donne, appassionato di casinò e cavalli, dandy, bon vivant, cittadino del mondo con molte vite e tanti volti che forse nemmeno lui stesso poteva più riconoscere. Tra le leggende circolava anche quella, secondo cui si sarebbe sottoposto a interventi di chirurgia plastica al volto e a una operazione per cambiare persino il tono profondo e inconfondibile della voce. Tommaso Buscetta, Don Tommaso, Don Masino, il boss dei due mondi, come lo chiamavano i giornali italiani. Una preda ambita che ogni poliziotto avrebbe voluto appendere come trofeo. 14 ore dopo, una squadra guidata da Sergio Fleury individuò l'italiano sulla spiaggia di Itapema, mentre prendeva il sole. L'uomo che il governo italiano cercava di arrestare dal 1963 fu finalmente ammanettato. I dettagli dell'arresto furono omessi dal DOPS e la testimonianza ufficiale del prigioniero al commissario, se mai sia esistita, scomparve dagli archivi con la fine della dittatura militare. La storia sarebbe stata raccontata anni dopo da Tommaso stesso. Ricordava di essere stato catturato il giorno dei morti, il 2 novembre 1972. Masino sarebbe rimasto in silenzio per quasi tutto il tempo. Parlò solo quando fu aperto il portellone dell'aereo e Maria Cristina venne minacciata di essere lanciata nel vuoto. Si limitò a dichiarare di chiamarsi Tommaso Buscetta, il che avrebbe calmato il commissario. Fui appeso al Pau de Arara per ore sotto il sole cocente. Poi mi diedero scosse elettriche ai testicoli, all'ano, ai denti e alle orecchie. Mi strapparono le unghie e mi lasciarono giorni con un cappuccio in testa per farmi perdere la nozione del tempo. Mangiavo ciò che buttavano sul pavimento della cella con le mani. Vivevo come un maiale. Nonostante tutto, non dissi una parola. Masino fu rivitalizzato con una doccia e vestiti puliti prima di essere presentato alla stampa con l'intera banda, inclusi Elena, Maria Cristina e la suocera Nadir. Casalini raccontò tutto ciò che sapeva. Anche il console José Antonio de Sanetto confessò tutto.
salvo poi ritrattare mesi dopo in una nuova deposizione, ma le prove contro il gruppo erano schiaccianti. Christian Jacques David e Michel Nicoli raccontarono storie che mescolavano realtà e finzione. Nicoli ammise il traffico, David no. A differenza degli altri francesi arrestati, entrambi furono deportati negli Stati Uniti, su pressione di una delegazione parlamentare guidata dall'ex governatore della Pennsylvania, giunta in Brasile per seguire il caso insieme all'FBI e alla DEA. L'America aveva conti in sospeso con quei criminali, anche se la Francia insisteva che dovessero scontare la pena nel loro paese. La teoria secondo cui Buscetta fosse diventato una spia degli Stati Uniti contro i comunisti latinoamericani dopo essere stato espulso dall'America guadagnò forza dopo un episodio cruciale. In un memorandum del 14 novembre 1972, un agente dell'FBI chiamato Mr. Cleveland seguiva il caso di Tommaso in Brasile. Riferì che la Polizia Federale brasiliana era d'accordo a deportare Buscetta negli Stati Uniti a condizione che il governo americano pagasse le spese di viaggio, compresa la scorta, e che l'FBI ricevesse il prigioniero all'aeroporto. L'agente dell'FBI si mostrò favorevole alla deportazione e presentò la proposta alla DEA. Con sua sorpresa, la risposta contenuta in un memorandum segreto fu che la DEA non desidera che Buscetta venga riportato negli Stati Uniti. Masino fu espulso dal Brasile con rito sommario e senza diritto alla difesa, con un decreto presidenziale pubblicato sulla Gazzetta Ufficiale il 17 novembre. I motivi addotti sembravano i più facili da costruire in fretta: uso di documenti falsi, registrazione di una nascita inesistente e ingresso illegale come immigrato. Il 2 dicembre salì a bordo del volo 569 dell'Alitalia, diretto a Roma. Il processo per traffico non fu mai portato a termine e non fu mai condannato per quel crimine. Quasi un decennio dopo essere fuggito dalla Sicilia, Tommaso Buscetta fu finalmente incarcerato a Palermo. Lei a Torino lavorava quando fu messo a regime? Sì. Sì. E lei frequentava un maneggio? No. Non frequentava un maneggio. Lei non è stato accusato di avere spacciato droga in un maneggio o di avere ricevuto cocaina? Accusato in un da maneggio chi? di Torino? Accusato. Da chi? Da collaboratori di giustizia. E io non ho mai ricevuto un'imputazione di questo genere. Lei nel maxi processo aveva un'imputazione di questo genere? Se lo ricordo. No, non me lo ricordo perché non l'avevo. Non ricorda se è stata stralciata questa imputazione? No, non me lo ricordo. Non aveva un'imputazione di droga, Può di darsi, traffico ma di droga. non lo so che corso ha avuto, non so che corso ha avuto. Dico, se l'aveva ho- questa imputazione? No, non lo ricordo. Sì, l'imputazione principale quando io ritorno estradato dal Brasile, sì. Quindi c'era C'era un'imputazione di un'imputazione, traffico di sì, droga. ma non ho mai risposto in nessun processo a questa imputazione. Cioè non è stato interrogato? Sono Sui stato interrogato, certo, Ecco, sui traffici di droga, lei che ha detto? Si è protestato innocente o colpevole? ma innocente. Innocente. Lei non è stato mai interessato a commerci di droga? No, Mai. no, mai. Senta, lei ha conosciuto tali Molinelli? Sì, Sì. E Molinelli cos'era? Vuole ripetere, avvocato? Molinelli. Molinelli. Sì, signore. Cos'era Molinelli? Molinelli era un contrabbandiere di sigarette. Non si interessava di droga? Che io sappia no. Un tale De Val. Contrabbandiere di sigarette. Contrabbandiere di sigarette pure questo. Senta, un... Come vuole ripetere, avvocato? De Val. De Val. Faccio lo spelling. Dico me lo De Valle conosco. è francese, De Valle. No, De No, è Val. De Val, sì, De- è francese, glielo dico io, signor Presidente. Va a pescare Sì. l'avvocato per potere, 1957. No, Buscetta, Vabbè. lei si deve limitare a rispondere alle domande. Senta, lei ha conosciuto un tale Casalini. Sì, Chi era Casalini? Casalini era un italiano immigrato in Brasile, cittadino brasiliano. E fu arrestato per commercio di droga? Casalini, che lei Beh, sa. più che arrestato si è consegnato. Ma per commercio di droga? Sì, Lei ha frequentato Casalini? sì, Lei ha conosciuto tale Zippo?
Z Sì. come Sì. sì. Zippo. Era un contrabbandiere di stupefacenti? No. No. Non è stato condannato per il contrabbando o traffico di sostanze stupefacenti, come lo vogliamo definire? Che Dove? lei sappia. Dove? Negli Stati È una Uniti domanda che o le in fa la Italia? No, domando dove. In No. Italia o negli Stati Uniti? No, che io sappia no.